Guarda che meraviglia! Ci trovate? Vieni a vedere! Che cosa ha su pelle? Io a casa ne ho una uguale però credono che sia antica Ma questa è un'antica credenza Infatti la guardano e credono che sia antica Questa è un'antica credenza Te l'ho detto, come la guardano? Credono che sia antica Sì, ho capito, ma questa è un'antica credenza Ma te l'ho detto Credono che sia antica Sì, ho capito, però proprio questa è un'antica credenza Perché è questo che ti sto dicendo che la guardano e credono che sia antica